Buon pomeriggio, ben ritrovati da Anteprima Sport. Io sono Anna Franchino, come mai mi trovo da questa parte? Vengo subito a chiamare in aiuto Pippo Gatto, che invece quest'oggi si trova come ospite dall'altra parte. Pippo, come mai? Io ho sbagliato strada, ti dico la verità, mi trovo qui Di passaggio. dopo 5 anni, ti giuro, guarda, sto guardando in giro lo studio e un po' ci rimani un po' così, ti viene così, c'è lo schioppone. Io vi ringrazio a tutti, chiamato ad altri impegni. Anna, so che lascio non in buone, in buonissime mani il programma, qui siete tutti quanti degli specialisti, nessuno vi mette in discussione e soprattutto a te per la tua grandissima professionalità. Io ti ringrazio Pippo, ovviamente ci passiamo il testimone, l'abbiamo fatto già negli anni passati, adesso lo facciamo ancora una volta. Tu me l'avevi dato a me, io te lo diedi a te, adesso tu me lo ripassi. Insomma, Pippo sarà impegnato in altri lavori, ma rimarrà sempre in ambito sportivo anche qui da noi, di casa, per fortuna, diciamo Pippo, quindi insomma tra me e anche la trasmissione di Franco Replay ti vedremo anche bazzicare da queste parti. Ti ringrazio per l'invito preventivo. Allora, adesso bando alle ciance perché la trasmissione inizia sul serio. Io vado a presentare l'ospite di oggi che è in compagnia nostra, insomma abbiamo fatto questo siparietto, Alfredo Nardi, collega e soprattutto amico, posso dire, proprio con il cuore del Quotidiano del Sud. Alfredo. Grazie, ben trovati a voi. Benvenuto. Insieme a noi dovrebbe essere già collegato, vediamo se dalla regia mi fanno cenno, eccolo, lo vedo, il presidente del Cosenza Calcio, Eugenio Guarascio. Buon pomeriggio Presidente e grazie per essere intervenuto quest'oggi con noi. Buon pomeriggio anche a voi. Presidente, allora, ovviamente questa prima parte della trasmissione, inutile dirlo, sarà incentrata proprio su di lei, sul Cosenza, sulla Serie B che insomma ci apprestiamo a disputare questo campionato 2020-2021, però io volevo innanzitutto farle una domanda che riguarda lo scorso campionato. Forse lei è stato uno dei pochi che credeva in questa salvezza che è arrivata alla fine, isperata, però insomma che ha fatto bene a tutti. Presidente, può dire di aver avuto ragione, ecco. Ma certamente è stata un'impresa che non è stato solo il merito mio, anche se sono a capo di questo meraviglioso gruppo, ma sono stati tutti insieme abbiamo fatto un'impresa che ci ha coronato con questa salvezza che poi alla fine era meritata, perché forse la prima fase dell'andata non era andata benissimo, ma non tanto diciamo sul gioco quanto proprio sui risultati. Insomma, c'è stato questo lockdown, il Covid, che ancora oggi purtroppo dobbiamo fare i conti perché i numeri sono in vorticoso aumento, però il Cosenza alla fine ce l'ha fatta, ne dobbiamo dare atto a lei, al direttore sportivo, alla squadra e anche a mister Occhiuzzi che ha preso le redini di questa squadra e l'ha portata proprio dritto alla salvezza. Io prima di iniziare con la serie di domande, perché ovviamente i miei ospiti, Presidente, io la ringrazio per essere con noi e ringrazio anche di aver messo da parte questo pomeriggio magari i suoi impegni proprio per ritrovarsi con noi qui ad Anteprima Sport. Le domande sono tante, volevo vedere una slide proprio che riguarda mister Occhiuzzi, vediamola insieme tutti quanti, vediamo se dalla regia sono pronti per mostrarcela, proprio questa che dice il miglior acquisto del Cosenza, Roberto Occhiuzzi. La pensa così, Presidente? Certamente la penso così, perché Occhiuzzi è un prodotto nostro del Cosenza. Noi siamo insieme da oltre 7 anni con Occhiuzzi, conoscevamo le sue doti, conoscevamo il suo impegno e la sua grande, come dire, attaccamento al Cosenza, ragion per cui oggi mi sento di dire che Occhiuzzi è veramente il più bel acquisto che il Cosenza abbia potuto fare in quest'ultimo periodo.
Allora, Presidente, iniziamo con questa girandola di domande, una sorta di intervista con lei. Iniziamo dal collega Alfredo Nardi, che le porrà proprio lui la prima domanda. Salve Presidente, proprio in forza di quello che ha appena detto riguardo al mister, sappiamo che il mister insieme a lei e al direttore ha in effetti portato avanti questa campagna di mercato, no? Chiusa nei giorni scorsi. Lei si ritiene soddisfatto da questa campagna acquisti e quali sono i tratti di questa campagna alla luce dei ragazzi che sono arrivati in maglia rossoblù? Vediamo proprio la certamente. schermata dei nuovi rossoblù che sono arrivati alla corte di Occhiuzzi. Sì, certamente mi ritengo soddisfatto perché intanto abbiamo abbassato rispetto all'anno precedente l'età. L'età media si è abbassata notevolmente e poi abbiamo inserito tantissimi giovani che sono, come dire, che provengono da squadre importanti e giovani su cui possiamo fare affidamento. Poi è chiaro che questi giovani, alcuni di questi, sia quelli nazionali e sia quelli diciamo europei, ci siamo anche riservati il diritto di riscatto, qualora penso sicuramente questi giovani faranno bene, noi avremo questo diritto di riscatto, per cui il Cosenza ha investito in questi giovani, ma credo che in futuro potranno diventare definitivamente del Cosenza. Presidente, abbiamo iniziato con il piede giusto, possiamo dire così, perché comunque 2 pareggi sono 2 ottimi risultati. Che Cosenza si aspetta da qui fino alla fine della stagione? So che è un po' presto per dirlo, però possiamo dire che la squadra che ha visto all'opera, come le è sembrata? Ma guardi, i 2 risultati è chiaro che sono dei risultati positivi, perché comunque abbiamo affrontato 2 squadre, diciamo, in particolare l'ultima, la SPAL, che sono squadre, diciamo, attrezzate, sono squadre che, insomma, specialmente la SPAL in B, diciamo, fa fatica proprio a esserci, insomma, proprio considerato l'organico che hanno. È ovvio che noi, ho visto alcuni allenamenti dei ragazzi, quelli che abbiamo ingaggiato da poco, insomma, si sono già inseriti, ragion per cui cosa mi aspetto? Io mi aspetto veramente tanto, però poi quello che, insomma, il responso poi lo dà sempre il campo, ma le premesse ci sono tutte perché, ripeto, i nuovi sono di grande qualità e poi abbiamo lo zoccolo duro che abbiamo preferito mantenere e quelli secondo me sono la forza trainante di un Cosenza che dovrebbe, diciamo, ecco, fare sicuramente bene. Pippo Gatto di nuovacosenza.com. Mi sento un po' Gianluca in questo momento, visto che lui in sala stampa, insomma, dà la parola ai colleghi giornalisti. Avevi tu da dire qualcosa? Sì, Presidente, io capisco che la sua soddisfazione sicuramente perché il mercato l'ha avallato lei e giustamente le scelte le ha fatte lei. Fondamentalmente ha avallato quelle che il direttore Trinchera le ha assicurato. Però sono curioso di sapere, ma c'è qualche trattativa che le è rimasta, non faccia però il diplomatico, che le è rimasta qui e avrebbe voluto vedere nelle file del Cosenza? Presidente? Ci sente, Presidente? La trattativa che, ecco, glielo dico perché quella che avrei veramente preferito chiudere era quella di Casasola. Non ci siamo riusciti per una scelta, diciamo, non tanto del ragazzo, ma quanto del club, diciamo, di provenienza. Su quello, ecco,
ci avevamo puntato molto, quindi ecco, lì non ci siamo riusciti, mentre con Riviere c'era un accordo, diciamo, anche se non sottoscritto, ma un accordo in cui praticamente, come sapete, lui desiderava andare in A, e quindi su quello ce ne siamo fatti una ragione. Su Casasoli invece, ecco, lì avrei preferito che restasse al Cosenza. Alfredo. Presidente, abbiamo parlato di Occhiuzzi, delle qualità di questo giovane allenatore in rampa di lancio. Io vorrei che lei mi desse una sua opinione anche sull'operato del direttore sportivo Trinchera, visto che comunque è riuscito ancora una volta a fare un buon lavoro per una società come quella del Cosenza, che non ha risorse infinite come il Brescia o come la Spal o il Frosinone o altre. Quindi con l'occhio al bilancio. Come giudica il suo operato e se ritiene che è meritevole di diciamo, continuare oltre questa stagione naturalmente l'opera per il Cosenza, perché in molti all'interno della tifoseria affermano che il connubio Guarascio-Trinchera finora è quello che ha portato i risultati migliori, forse per un completamento delle personalità, no? Da una parte e dall'altra, quindi volevo sapere il suo pensiero su questo. Sì, allora, pronto? Sì, la sentiamo, Presidente, la sentiamo. Ok, allora, su Trinchera mi lega come dire, un rapporto direi ora anche di affetto, perché Trinchera diciamo che è nato insieme a noi perché lui era un giovane direttore che militava e aveva fatto anche molto bene in quelle di Francavilla. Poi venne da noi e quindi lì si è instaurato un rapporto, devo dire, molto vero, molto franco. Come dire, ha interpretato anche al meglio quelle che erano le esigenze del Cosenza, ma anche del momento, perché non tutti i direttori oggi sono all'altezza di capire il mercato come deve essere interpretato, perché poi il mercato oggi lo si può fare in 2000 modi, ma in un'era di globalizzazione il mercato deve essere visto un po' nella sua interezza, e questo lui, devo dire, l'ha saputo interpretare, l'ha saputo fare. Non a caso noi abbiamo avuto i migliori giocatori che la Serie B potesse avere, mi riferisco agli attaccanti, anche se poi quando si fa un mercato si capisce che su 10 calciatori, se tu ne fai bene 7 vuol dire che sei bravissimo, e quindi lui ha sempre un po' rispettato questa interpretazione. Poi per quanto riguarda il rapporto, è chiaro che quando i rapporti sono veri è chiaro che ci possono essere anche delle incomprensioni o delle fibrillazioni, però posso dirvi che tutto quello, ma ripeto, l'abbiamo superato egregiamente, proprio perché il rapporto, come dicevo prima, è un rapporto dove sia la società ma lui stesso ci tiene tanto al Cosenza, ci tiene tanto e lo dimostra anche con quello che è l'impegno e la consapevolezza e la responsabilità che si sente addosso quando va a individuare o quando va a fare le trattative. Da questo punto di vista io mi sento di dare fiducia totale.
Presidente, ci arrivano anche alcune domande da parte dei tifosi mentre siamo in diretta, perché tramite WhatsApp ci scrivono, mi chiedono: ci sono possibilità per gli abbonati storici di assistere alle partite in casa? Sappiamo che ancora c'è una discussione in merito, anche in Serie A si sta pensando a questo inserimento degli abbonati storici, anche se la situazione, insomma, dei contagi in Italia è molto preoccupante nelle ultime ore. Allora, relativamente agli abbonati, noi stiamo attendendo questa benedetta apertura, almeno per le 1000 unità che dovrebbe arrivare, credo, a breve, e lì è chiaro che avranno una precedenza gli abbonati. Poi, oltre chiaramente, però faremo questa prima scelta per quanto riguarda gli abbonati. Quindi sicuramente il nostro, come dire, idea è quella di privilegiare tutti gli abbonati che non hanno potuto, come dire, assistere alle ultime partite. Presidente, riguardo proprio agli abbonati, se qualcuno non potesse per caso usufruire di quello che lei ha appena detto, eventualmente si dovessero sbloccare le cose, è previsto qualcosa per gli abbonati che non sono riusciti ad usufruire la scorsa stagione delle partite oppure no? Cioè, ci sarà un rimborso, è previsto, oppure si faranno altri tipi di iniziative? Cosa ci può dire al riguardo? Ma stiamo studiando delle iniziative in tal senso, però il nostro auspicio, ripeto, è quello che gli abbonati possano tornare a vedere le partite, perché questo per noi può essere anche un grande aiuto proprio nei confronti della squadra. Pippo, c'eri tu che volevi chiedere qualcosa al Presidente? Volevo chiedere, al di là del fatto è l'8º anno che lei ha il Cosenza, giustamente bisogna fargli i complimenti perché 2 anni di B confermati, anche se all'ultimo momento con un po' di patemi d'animo, Coppa Italia, partiti da zero praticamente dalla Serie D, arrivati in Serie B, i complimenti vanno fatti a prescindere. Però rispetto alla scorsa stagione c'è questo cambiamento di rotta. L'anno scorso ci si affidava molto su giocatori, diciamo, tra virgolette, di esperienza. Quest'anno si è puntato praticamente sui giovani, al di là del fatto che è confortato da diciamo dal 8-11esimo della squadra che è stata confermata rispetto alla scorsa stagione, ha fatto bene giocatori di esperienza. Non pensa che puntare molto sui giovani possa essere un rischio più o meno calcolato, ma fino a un certo punto? Ma guardi, io sono convinto che i giovani nel calcio sono un valore aggiunto. È chiaro che noi non dobbiamo dimenticare che il Cosenza ha uno zoccolo duro, diciamo, di calciatori che sono ora da diversi anni con il Cosenza. Bisogna avere questa capacità, la capacità deve essere quella di avere un turnover, deve essere quella anche di fare come stiamo facendo, come abbiamo fatto quest'anno, di inserire anche quelli del settore giovanile, per esempio c'è Sueva che ormai fa parte, diciamo, dell'organico della prima squadra, probabilmente c'è anche la Bardera, che sono giovani praticamente che nascono proprio dal settore giovanile. Insomma, sono elementi che secondo me sono importanti in un club. Ora ci siamo riusciti perché queste cose bisogna condividerle praticamente con tutta l'area tecnica. Quest'anno l'abbiamo potute fare. Presidente, mi chiedono quando verranno presentate le nuove maglie e la rosa. So che insomma avete già stabilito magari un cronoprogramma di questi eventi. Ma se non sbaglio mi dicono che tra mercoledì e giovedì, forse più mercoledì, dovremmo fare
ma più che una presentazione dobbiamo fare una sorta di incontro per presentare la squadra e poi per dire appunto anche per la questione della maglia. Anche perché insomma bisogna rispettare, come sappiamo, le norme anticontagio, quindi insomma sappiamo che sarà una situazione a ranghi ridotti. Alfredo, c'era qualche altra domanda che volevi porre? No, le domande ce ne stanno tante per il Presidente. A me piace fare una domanda relativamente diciamo al settore giovanile, perché la programmazione da quel punto di vista è diventata più cospicua negli ultimi anni, da quando diciamo poi soprattutto nella scorsa stagione è arrivato il coordinatore Mezzina, lì allora è cambiato qualcosa a livello proprio organizzativo, sono arrivati tanti ragazzi interessanti. Volevo chiederle se è in programma qualcosa ancora di ulteriore per quanto riguarda il settore giovanile, perché poi diciamo, l'obiettivo di ogni società, di ogni società media, diciamo, come può essere il Cosenza al momento, è quello di diventare autosufficienti, di autodeterminarsi proprio partendo dal proprio settore giovanile. Si sta facendo tanto perché si era partiti praticamente da zero, ma ancora cosa è previsto per quanto riguarda le strutture oppure per quanto riguarda scuola calcio o altre cose, insomma, se ci sono cose in programma? Ma noi stiamo lavorando moltissimo sul settore giovanile. Quello delle strutture è il nostro, diciamo, il nostro problema su cui ci stiamo lavorando proprio in questi giorni per trovare una soluzione. In questo momento i ragazzi, ma anche il settore femminile, come sapete, perché abbiamo 4 squadre, siamo riusciti a chiudere degli accordi con le società che sono presenti sul territorio, per cui in qualche modo abbiamo, in particolare quella di Taverna, di Montalto, dove lì è diventato un punto di riferimento per la primavera molto molto importante. Quindi noi su questo vogliamo fare sempre meglio e con il responsabile Mezzina stiamo facendo un lavoro che ora quest'anno si vede poco, ma che comunque credo diventerà uno dei migliori settori giovanile, diciamo, della Calabria, quello del Cosenza, perché diamo importanza e perché proprio stiamo facendo tutto secondo criteri, diciamo, puntuali. Mentre per quanto riguarda la scuola calcio, il mio sogno è quello di fare una scuola calcio nei paesi, diciamo, in Africa, per esempio il mio sogno è quello di fare una scuola calcio in Camerun. Speriamo che Cosenza riesca a fare questo, perché io credo che ormai il calcio si deve anche far carico non solo del territorio dove vivi, ma anche di andare oltre. E questo sarebbe un sogno che, se ci riusciamo, diventerà veramente qualcosa di una grande soddisfazione per tutti noi. Presidente, perché proprio in Camerun? Perché lì abbiamo alcuni rapporti anche, diciamo, di natura, diciamo, così, diplomatica. Ecco, diplomatica, brava. Allora, la fermiamo un attimo, un minuto di pubblicità e saremo di nuovo in studio con lei, Presidente. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Seconda parte di Anteprima Sport, siamo ancora in studio con il collega Pippo Gatto e il collega Alfredo Nardi. In collegamento via Skype abbiamo il presidente del Cosenza Calcio, Eugenio Guaraccio. Presidente, sono tantissime le domande che mi arrivano via WhatsApp. Allora, ce n'è una che mi chiede che fine ha fatto la riunione con Presta, se è vero che insomma era previsto un incontro con lui. Ovviamente sappiamo che lei
lei ha deciso insomma di essere il presidente del Cosenza, mi arrivano anche domande scomode, lo so. No. No, ma non ho nulla, sono situazioni che non si sono mai avviate, tutto qua. Sì, sono diciamo dicerie o anche fatti concreti, ecco, questo mi chiedono. No, di concreto non c'è stato mai nulla, assolutamente. Però, insomma, è una persona presta, è una persona simpatica, una persona che conosco, ma non nulla di concreto. Ovviamente per quanto riguarda il mercato, Presidente, mi chiedono se avete provato a prendere Asensio nella sessione di mercato appena conclusa, ma mi pare che abbia già risposto poco fa, vero Alfredo? Ha già risposto, insomma. Sì, no? Sì. Ha risposto prima, era Casasola e Riviera. Sì, I suoi obiettivi. sì, Casasola e Riviera. Sì, Asensio. Non ci abbiamo provato, Presidente. Non ci abbiamo provato. È la verità, vabbè, ma... Bravo giocatore, bravo giocatore. Pippo, vuoi fare tu una domanda? Sì, io volevo chiedere al Presidente, ovviamente vista la campagna, perché i giocatori, ci sono giocatori di qualità che speriamo facciano bene, sicuramente, l'obiettivo è quello. Qual è l'obiettivo che vi siete posti? Perché penso, al di là del fatto che comunque la salvezza è il minimo, no? Perché la salvezza la vogliamo tutti, che obiettivo si è posto per questa stagione, Presidente? Ma guardi, l'obiettivo, come sapete, noi siamo abbastanza prudenti. È ovvio che dobbiamo mantenere la categoria, su questo non ci piove proprio. Poi strada facendo, perché comunque la Serie B è un campionato lungo, insomma devi, come dire, veramente giocare partita dopo partita. È ovvio che la mentalità e il modo di fare del Cosenza, lo conoscete tutti, è quello di puntare sempre a vincere. Se fosse per tutti noi, si è creato un gruppo che veramente hanno una mentalità vincente e questo è importante. Però dobbiamo fare i conti con il campo, perché comunque abbiamo avversari importanti. Già rispetto all'anno precedente ci sono veramente avversari agguerriti, forse più della metà vogliono tutti salire e quindi noi dobbiamo insomma fare il nostro. Vediamo, magari questa risposta ve la posso dare più avanti. No, alla luce di questo volevo sapere, visto anche i panzer, chiamiamoli così, questi organici che fanno paura, quale squadra le fa più paura e quale situazione? Perché non è sempre detto che i soldini spesi equivalgono a un buon campionato. Si è visto l'avvio delle squadre di Serie A, il primo gol che ha fatto la Spal l'ha fatto con noi dopo 3 partite, insomma. Di quale situazione ha più timore rispetto a questi club che ovviamente sono tanti che ambiscono a risalire in A o a salire in A? Guardi, noi per mentalità, quando parliamo con i ragazzi, come dire, per noi temiamo tutti e nessuno, nel senso che come dire, loro sono 11 e noi siamo in 11 quando scendiamo in campo, ragion per cui non abbiamo mai avuto nei confronti delle altre squadre, tantomeno quelle che spendono molto, che possono, come dire, metterci sotto. Quindi da questo punto di vista il nostro approccio sarà sempre quello di fare il nostro e di portare a casa il risultato pieno. Vai Alfredo. Presidente, io le faccio 2 domande veloci. Quando il Cosenza sarà economicamente diciamo, capace di fare un discorso di riscatto importante di alcuni giocatori? Le faccio un esempio, no? Negli anni scorsi, l'anno scorso, 2 anni fa, quando è stato, insomma, c'era la possibilità, volendo, con le capacità
di riscattare gente come Ocherè, che le faccio un nome per dire, no? Allora, quando si arriverà a quel punto, cioè quando sarà possibile che il Cosenza del Presidente Guarascio dica ok, faccio questo passo importante perché so che poi potrei avere, diciamo, dei ritorni importanti dal punto di vista economico attraverso la rivendita dei calciatori. E l'altra domanda velocissima è se lei ritiene ancora non proprio impellente la figura di un direttore generale all'interno di questa squadra. Allora, il mercato che dice lei, che poi in effetti fanno in Serie A, ma che comunque, come abbiamo visto anche la Serie A, vanno verso il prestito, quindi diciamo che il calcio sta cambiando. Quest'anno non ci sono state grandissime operazioni, se non quelle che ha citato lei su Ocherè, che noi probabilmente, insomma, il calcio che io vedo come futuro, vedo più un calcio, diciamo, di ragazzi che provengono dal nostro settore giovanile o comunque da quel mondo che è il mondo calcistico europeo, dove poi puoi creare queste, come dire, queste plusvalenze con delle operazioni di riscatto. Quello in cui è successo in passato di riscattare calciatori che noi stessi abbiamo valorizzato, credo che lì è difficile che te la possono far fare, perché i club ora sono attenti. Comunque se il Cosenza come sta ora crescendo e come avete visto sta andando avanti in un modo, come dire, abbastanza concreto su queste cose, è chiaro che se noi ci dovesse capitare ora l'operazione di Ocherè, che l'avremmo sicuramente fatta, cioè il Cosenza è pronto a fare un po' queste cose. Per quanto riguarda... Ha rimpianti sull'operazione Ocherè, Presidente? Ma l'operazione di Ocherè, che ci siamo un po' morsi le mani, perché chiaramente quando abbiamo saputo la cifra che è stato ceduto, è chiaro che lì, insomma, ci siamo morsi le mani, perché appunto era una parte di quella cifra, sappiamo tutti che era un qualcosa che... Però in questi meccanismi, se tu non la fai, è chiaro che probabilmente... Ma noi non eravamo nelle condizioni, quindi fare situazioni avventate io non credo che ne valga la pena. In questo caso forse conveniva farlo, insomma. Mentre Presidente, sul direttore generale che sul direttore generale, noi diciamo che anche qui stiamo lavorando all'interno di quelle che sono già i ragazzi in essere, perché noi abbiamo una squadra che non si vede, ma che sono quelli che poi gestiscono il Cosenza. Probabilmente uscirà un po' come è successo con Occhiuzzi, perché sul mercato nazionale io non ho mai individuato, non sono mai riuscito a trovare il direttore generale. Dato che la figura del direttore generale è una figura apicale, importante, perché poi deve dialogare con il direttore sportivo e con tutto il resto, credo che vedrete, insomma, che uscirà fuori dall'interno degli attuali dirigenti che sono il Cosenza Calcio. Presidente, ovviamente non le arrivano solo domande, ci sono anche i complimenti. C'è un tifoso che dice: volevo ringraziare il Presidente Guarascio per tutto quello che ha fatto e sta facendo per questa società, e ovviamente conclude dicendo forza Lupi. C'è anche un'altra domanda che volevano sapere se nel calciomercato degli svincolati c'è qualche giocatore che potrebbe interessare o fare al caso del Cosenza. Ma io penso di no, perché siamo abbastanza completi, quindi secondo me penso di no, però mai dire mai.
Mai dire mai, è vero. Alfredo, c'era l'altra domanda che volevi fare al Presidente. No, io devo fare una domanda un po' scomoda al Presidente. Finora abbiamo fatto domande un po' più comode, ora la facciamo un pochino scomoda. Il Presidente ce lo consente si il sente Presidente. uno contro tutti in questo momento. Allora, lei l'anno scorso ha subito una forte contestazione, come mai era successo prima. Che l'ha amareggiata anche tanto, perché magari si diceva forse il Presidente dovrebbe fare più investimenti, forse non trasmette il giusto entusiasmo, le sto dicendo quello che è la voce del popolo poi in pratica, fino ad arrivare a quella goccia che ha fatto traboccare il vaso, per quanto riguarda l'opinione dei tifosi naturalmente, del daspo dato al tifoso in tribuna. Ora, su questi argomenti, dopo le riflessioni di tutto questo periodo, eccetera, come si pone adesso lei? Se ha delle cose da dire alla tifoseria da questo punto di vista? Ma io penso che in parte avevano ragione, perché quando si è tifosi, o comunque una parte dei tifosi, non tutti, nei momenti difficili probabilmente poi trovano, come dire, uno sfogo, e devono trovarlo chiaramente in chi guida poi una società come il Cosenza. Io sono sempre dell'avviso che nei momenti difficili invece bisogna stare vicino ai ragazzi, l'ho detto allora, lo ripeto ora perché sono convinto, perché solo nei momenti difficili allora tu riesci a dare una mano ai ragazzi che giocano. Noi probabilmente ci sono stati risultati negativi in casa, ci sono state delle cose che non hanno funzionato, è chiaro che la tifoseria poi te la trovi contro. Però io ho anche capito, perché poi come sapete noi abbiamo una tifoseria che è immensa, non è diciamo una parte della tifoseria, la tifoseria è un qualcosa che ormai investe tutto il mondo, si può dire. Il Cosenza sono presenti un po' dappertutto. La maggior parte mi hanno sempre dato forza e coraggio, proprio perché da un punto di vista dell'andamento della società e considerato quello che c'era stato in passato, e quella è stata la parte diciamo in cui mi hanno sostenuto, e quindi anche perché poi in fondo noi eravamo convinti di essere nel giusto, cioè noi l'anno scorso abbiamo fatto una campagna, come avete visto, che poi con quegli stessi calciatori abbiamo fatto il risultato che c'è stato. Quindi quello della tifoseria è un mondo che tu lo devi accettare, devi anche capire e avere da dove ti arriva la contestazione. Lì è il punto, diciamo, in cui devi distinguere, perché sennò poi diventa veramente, per colpa di pochi non puoi mandare tutto all'aria, perché mandare tutto all'aria sarebbe stato appunto in questo momento, specialmente per i giovanissimi, che sono quelli che poi in effetti mi sono stati vicini, quelli sono un po' i veri tifosi che e anche quelli del domani, che ci tengono tantissimo, dove noi dobbiamo, ecco, abbiamo una grande responsabilità su questi giovani. Anche perché, Presidente, insomma, possiamo dirlo, da quando il Cosenza è in Serie B anche i più piccoli si sono avvicinati a questa squadra, e quindi è un campionato importante, bisogna mantenere questo patrimonio fino alla fine. C'era Pippo che voleva intervenire. Sì, io rimanendo sulla scomodità delle domande, anche perché da cronisti raccogliamo ovviamente gli umori della piazza, li scriviamo, ma non perché facciamo opinioni, ma raccontiamo quello che accade, questo ce lo può riconoscere, ma soprattutto una domanda è di quelle che raccolgo fra i vari commenti. A Reggio Calabria in 18 mesi hanno fatto praticamente una rivoluzione,
È arrivato Gallo, ha portato subito la Serie B, neanche praticamente una stagione ci ha messo, perché dalla D addirittura devono essere cancellati, la C subito la B, si presenta con un organico non indifferente, veramente importante, e addirittura è riuscito ad acquisire il centro sportivo, che è alla fine il fiore all'occhiello, dove praticamente è la fabbrica dei calciatori. C'ha un pizzico di invidia da questa operazione? Ma io ho un pizzico di invidia perché rispetto a quando sono arrivato io a Cosenza, loro avevano un centro sportivo, io non ho trovato nessun centro sportivo. Poi il comune, per esempio, di Reggio Calabria ha sistemato lo stadio mettendo sediolini ed altro. È chiaro che ci trovavamo, siamo in due contesti diversi. Ora, questi contesti diversi, mentre lì è subentrata in corsa, diciamo, su una regina che era già in Serie C, noi non ci dimentichiamo da dove siamo partiti noi. È chiaro che tutto questo ora ci porta in una situazione in cui io oggi probabilmente la proprietà di Reggio Calabria ha investito molto di più perché forse aveva più risorse. Noi queste risorse non c'erano. Quindi di conseguenza abbiamo fatto quello che potevamo fare, però io non credo che rispetto alla Regina e il Cosenza, io ora non voglio dire, ma penso che il Cosenza si trovi in una posizione altrettanto importante nello scenario regionale, no? Non siamo secondi a nessuno, penso. Anche perché mi dicono, Presidente, il Presidente fa bene a non fare il passo più lungo della gamba. Così scrivono alcuni tifosi, Alfredo. Presidente, una domanda, le posso fare i conti in tasca, sempre con le dovute distanze naturalmente. Certo. Allora, guardando il bilancio del Cosenza, no? C'è una voce che dice oneri diversi di gestione, che è molto alta. A cosa si riferisce? Cioè, che spese sono queste? Ecco perché le dicevo i conti in tasca. Guardi, la posta ora non so, ma immagino che lì oneri diversi sono sempre legati a tutto allo stipendio dei calciatori, tutte queste cose qua pure ci sono dentro. Sì, c'è dentro un po' di tutto lì dentro, perché proprio perché sono diversi rispetto agli oneri, ai costi diretti, diciamo. Ci sono costi diretti e poi ci sono questi che sono diversi. Comunque, se vuole poi glieli posso far avere nel dettaglio tutti quelli che sono questi oneri diversi. Alfredo, Va bene, volevi nel dettaglio proprio, cioè, no, nel dettaglio non sarei nemmeno in grado io di capire. Sei così puntiglioso, perché non sono credo. aspetti tecnici. Però abbiamo visto la disponibilità del Presidente Sì, ad aprirsi. Presidente, Quindi veramente si sta prestando, io non so come ringraziarla, Presidente. C'è un'altra domanda che riguarda il nuovo sponsor, a proposito di conti in tasca, se sulle maglie vedremo un nuovo sponsor, visto che nelle ultime due gare, insomma, il Cosenza è sceso in campo senza sponsor. Sì, allora, notizia proprio di poco fa che sulla maglia avremo 4.0. Relativamente all'altro dobbiamo attendere, credo, qualche altro giorno per avere la conferma anche dell'altro sponsor. E quindi questo ci ha, come dire, ci ha un po' inorgoglito, perché effettivamente lo sponsor 4.0 è uno sponsor affidabile ed è un imprenditore veramente di successo. Stiamo sulla scaramanzia, Presidente. Sì, noi chiaramente abbiamo, se fosse per me avrei lasciato tutto com'era. Anche perché, Presidente, ci vuole anche ecologia oggi, visto che siamo in ambito di scaramanzia, ha sempre portato bene, quindi insomma, sì, certo. Ci vuole anche quello sulla maglia. Certo, ci sarà sempre, ci sarà anche quello, certamente.
Ovviamente mi chiedono anche, Presidente, so che ancora siamo all'inizio della stagione, però molti giocatori che andranno in scadenza, mi fanno anche dei nomi il 30 giugno, Saracco, Idda, Schiavi, Legittimo, Bruccini, Sciaudò, Carretta, Litteri, insomma c'è un lungo elenco, ma penso che sia anche un po' presto per parlare di contratti in scadenza il 30 giugno. Pensiamo adesso al campionato che inizia, c'è una schermata che riguarda proprio il Tour de Force che deve affrontare il Cosenza nei prossimi 10-15 giorni. Vedremo appunto Cosenza Cittadella sabato 17 alle ore 14, poi c'è il derby, il tanto atteso derby tra Reggina e Cosenza. Quanto le pesa, Presidente, che questo derby insomma, venga senza pubblico? Poi vediamo ovviamente Cosenza Lecce, Chievo, la schermata la possiamo lasciare così da casa sanno. Quello guardi tantissimo, perché per noi la forza, io l'ho detto, ma penso che il Cosenza il 12° uomo per noi è stato sempre il pubblico, perché noi siamo andati B grazie al pubblico, le 10.000 persone a Pescara, ma piuttosto le 20.000 con la partita della semifinale col Sud Tirolo, cioè il pubblico è troppo importante, è importantissimo. Giocare in questo modo, io non vi confesso che per me è un calcio diverso, è un calcio un po' surreale. Chiaramente lo stiamo facendo, per non dirvi poi i sacrifici che stanno facendo i ragazzi sul protocollo, perché anche lì c'è tutta una procedura molto rigida. Insomma, siamo veramente in una condizione che speriamo che se ne esca prima possibile. Per fortuna ci sono le televisioni che riescono poi a trasferire nelle case tutto quello che noi facciamo, ma è tutta un'altra cosa, è un calcio veramente virtuale, non è più quello che veramente tutti noi siamo abituati, diciamo, ma lo avvertono anche i ragazzi. Presidente, c'è una notizia proprio dell'ultima ora che riguarda il Cosenza, perché cambia l'avversario dei Lupi al terzo turno della Coppa Italia. Il giudice sportivo ha inflitto alla Reggiana, squadra che sul campo si era assicurata la qualificazione vincendo la gara con il Monopoli, dopo i calci di rigore, la sconfitta a tavolino con il punteggio di 0-3, quindi il Cosenza affronterà i pugliesi allo stadio San Vito Marulla. Questa è una notizia proprio degli ultimi secondi. Alfredo, c'eri tu che volevi fare un'altra domanda. Tra altre cose giochiamo dopo il derby, quindi abbiamo un tour de force indifferente. Invece di 5 squadre saranno 6. Praticamente fai 4 partite in saranno una 6. settimana, in pratica, quasi. Io volevo chiedere al Presidente un'ultima domanda. Lei, come tanti altri Presidenti, state investendo tanto per far osservare le norme anti-Covid, per i tamponi, esami e così via. Però purtroppo il calcio sta facendo registrare insomma, un crescente numero di casi. C'è da parte vostra, Presidenti, c'è stata una raccomandazione ai calciatori di tenere anche un comportamento consono a determinate regole anche nella vita privata, oppure no? Perché se non è così forse è difficile che insomma si arrivi cioè che è possibile, ecco, questo voglio dire, è possibile che magari un giorno qui arrivi qualcuno e chiuda di nuovo tutto quanto. La cosiddetta sorta di bolla che si dovrebbe creare. Evidentemente non è stata rispettata finora. Presidente. Sì, arriviamo un po' in ritardo al Presidente. Forse non ha sentito la domanda. Probabilmente c'è qualche problema. Sì, di audio. Presidente, ci sente adesso? Io ho qualche problema, cioè non vi sento più. Vabbè, andiamo in pubblicità così vediamo di risolvere questo problema e poi la sentiremo nella terza parte. Ci fermiamo un attimo. Ok.
Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Terza e ultima parte di Anteprima Sport. Non so se siamo riusciti a ripristinare il collegamento con il Presidente Guarascio proprio per... Sì, vi sento. Presidente, le chiediamo quest'ultima cosa e poi le assicuro che la liberiamo, anche perché davvero è stato gentilissimo, ha messo da parte i suoi impegni proprio per essere questo pomeriggio con noi. Alfredo, c'era la domanda che riguardava appunto... Dal Presidente... Questo fatto dei contagi nel calcio che crescono, evidentemente il messaggio della bolla, il messaggio di stare, diciamo, uniti come gruppo squadra da qualche parte non ha funzionato, di stare uniti e isolati e di evitare contatti rischiosi, diciamo. Sì, noi il protocollo è molto rigoroso, noi lo stiamo applicando alla lettera. È chiaro che se lei la domanda vuole sapere da me un'idea di come sta funzionando un po' su tutte le altre squadre, io penso che qualcuno probabilmente non lo rispetta rigorosamente, o meglio ci possono essere anche delle situazioni che probabilmente questo virus, diciamo, il contagio non si capisce perché non sempre con la mascherina o comunque con soggetti asintomatici possono inconsapevolmente contagiare alcuni calciatori, perché comunque il calciatore, vi posso assicurare che ci tengono e sanno bene che loro, come dire, non si possono permettere di avere questo virus, anche se poi, come abbiamo visto, in molti casi poi riescono poi a diventare, dopo la quarantena, negativi, e quindi poi insomma il portiere della Regina torna in Italia con il Covid, è andato con l'Under 21 e torna con il Covid, cioè, farà la quarantena, probabilmente salterà la partita, il derby col Cosenza, Plisseri. Voglio dire, il problema è quello, non si possono tenere i giocatori, come diceva Alfredo Nardi, in una bolla, ma giustamente voi date indicazioni anche ai giocatori di attenersi scrupolosamente anche nei dopo gara e nel post allenamento dei comportamenti, vero? Ma noi diciamo che le raccomandazioni, perché poi quello che è l'altra parte, la vita privata, perché comunque il protocollo non prevede che tu devi stare sempre in un luogo distante dai familiari, per cui per quanto ci riguarda abbiamo fatto tutte le raccomandazioni, specialmente quelli che sono esteri, di evitare, diciamo, di andare all'estero o di ricevere persone che provengono dall'estero, e poi anche altre raccomandazioni che riguardano proprio il loro comportamento, quello di tenere anche fuori i dispositivi in una maniera rigorosa. Quello sono, credo, i punti chiavi di questo virus. Bisogna che tutti noi, come dire, impariamo a convivere con un nemico che è invisibile, ma che sappiamo che con determinati dispositivi praticamente non ci contagia, e questo lo dobbiamo fare tutti, a cominciare proprio dai ragazzi, dalla squadra, ma siamo coinvolti tutti, perché poi in qualche modo viviamo tutti insieme, insomma. Grazie Presidente, con questo suo messaggio anche un augurio da parte sua per tutti quanti, insomma, di indossare le mascherine, mantenere la distanza di sicurezza, usare tutti i dispositivi possibili proprio per evitare il contagio. Noi la salutiamo e la ringraziamo per essere stato con noi in questa prima parte di trasmissione. Grazie ancora Presidente e buon lavoro. Forza Lupi. Forza Lupi, grazie a tutti voi, è veramente stato un piacere stare
in questa trasmissione. Veramente grazie. Grazie a lei. ancora, Grazie a lei, Presidente. arrivederci. E passiamo da un presidente ad un altro perché abbiamo anche in collegamento il presidente Giuseppe Agostini, presidente del Castrovillari, che vedo proprio via Skype collegato con noi, perché presidente, proprio per questo argomento dei contagi, dicevamo che il Castrovillari ha dovuto rinviare questa partita che doveva giocare domenica prossima al 21 ottobre perché in via precauzionale dopo i casi di positività del Paternò, insomma voi siete in una sorta di quarantena. Qual è la situazione? Buonasera agli amici di TEN e Teleuropa Network. Sì, io sono in quarantena, in effetti, sono nel giardino di casa perché sono da lunedì mattina in quarantena. Grazie dell'occasione, perché vorrei innanzitutto fare una premessa. Il Castrovillari Calcio osserva scrupolosamente i protocolli del Covid. Noi usiamo sempre, misuriamo la temperatura sempre, insomma facciamo tutto ciò che è indicato dal protocollo. Però mi duole dirlo che purtroppo altre società non lo fanno, perché ora 2 minuti vi racconto più o meno quello che è successo in Sicilia. Noi siamo andati in trasferta, abbiamo già fatto la partita domenica, domenica abbiamo vinto, fortunatamente abbiamo vinto. E praticamente poi lunedì mattina è successo che ci hanno comunicato che c'erano dei tamponi positivi. Allora io mi chiedo, se lunedì mattina i tamponi erano positivi, vuol dire che i tamponi sono stati fatti qualche giorno prima. Certo. Per cui la squadra del Paternò si è presentata in campo con gente che aveva fatto il tampone e che purtroppo era anche positiva. Ecco perché noi siamo ora in quarantena. Tutta la squadra e qualcuno della dirigenza, perché io c'ero, perché accompagno sempre la squadra, e purtroppo siamo in quarantena. Io stamattina mi sono recato a San Marco Argentano a sopportare la fila di 4 ore per fare il tampone, disagi che purtroppo per una società come la nostra, che è partita anche un po' in ritardo nella preparazione, ora stare fermi, non so, una partita o 2, comporta il fatto che i ragazzi non si possono allenare, per cui stiamo avendo dei disagi notevoli. Presidente, hanno effettuato i tamponi anche i giocatori oppure cioè, tutte le persone che siete in quarantena? Allora, hanno effettuato i tamponi lo staff, tutti i calciatori che sono a Castrovillari, perché poi voi sapete bene che alla fine della partita qualcuno che abita in Sicilia o in Calabria, in qualche altro paese della Calabria, torna a casa e quindi hanno fatto i tamponi nelle loro rispettive residenze. C'è Alfredo Nardi che le voleva porre una domanda del Quotidiano del Sud. Salve Presidente, buon pomeriggio. Buon pomeriggio. Naturalmente diciamo che il mondo dalla Serie D a scendere è un po' lasciato a se stesso da questo punto di vista, e quindi diciamo non ci sono i protocolli che ci sono nelle categorie maggiori, e quindi siete stati costretti in qualche modo ad assumervi, tra virgolette, dei rischi superiori rispetto ad altri che fanno lo stesso tipo di lavoro, nonostante magari si guadagni molto di meno nelle categorie inferiori. Le categorie inferiori sono un po' sicuramente penalizzate, anche dal punto di vista dello stop, perché lo stop dei campionati e soprattutto del pubblico ci penalizza molto, perché noi non abbiamo gli sponsor di televisioni varie, per cui facciamo tutto con i nostri soldi e ci vengono meno anche gli incassi che noi potremmo fare almeno di domenica, quando la squadra gioca in casa. Io però devo dire con rammarico, siamo abbandonati un po' a noi stessi. Secondo me la cosa, se va avanti così, non credo che finiremo il campionato. Sono sicuro, perché ogni domenica ci sono casi da una parte e dall'altra, quindi qui si tratta di rinviare partite in continuazione, per cui secondo me non vedo un buon futuro per le serie minori. Presidente, volevo fare una domanda, al di là del fatto che comunque probabilmente
qualche problema nascerà sicuramente, ma in quest'anno dell'anniversario si era posto qualche obiettivo particolare? Beh, ci tenevamo sicuramente, teniamo sicuramente a fare un buon campionato. Covid permettendo, sì, abbiamo allestito una buona squadra, anche se una squadra molto giovane, per una squadra che corre, che sta facendo tesoro degli insegnamenti di mister Franceschini, dello staff, del professore Bruni, che è uno dei migliori, secondo me, uno dei migliori preparatori che ci sono in Calabria. Per cui avevamo messo su una bella macchina da guerra, diciamo. Però purtroppo ora queste vicissitudini non so come andremo avanti, perché anche a voler nei nostri piani c'era comunque anche dover acquistare ancora qualcosina per rinforzare ancora di più la squadra. Però vi dico la verità, siamo un po' dubbiosi perché non vediamo un futuro roseo, diciamo, siamo molto, molto dubbiosi. Presidente, siete preoccupati? Quando avrete questi risultati dei tamponi? Stamattina ci hanno detto che entro martedì dovremmo avere i risultati. Ora io mi chiedo, perché non so onestamente, poi martedì abbiamo i risultati, potremmo cominciare ad allenarci, dovremmo continuare la quarantena. È tutto un po' lasciato così in sospeso, non abbiamo molte certezze. Intanto aspettiamo i risultati sperando che vada tutto bene, se no ringraziando gli amici del Paternò mi sa che dovremmo continuare a stare in quarantena, quindi vediamo un po'. Noi le auguriamo tutte le fortune, Presidente, grazie per essere stato con noi, in bocca al lupo per tutto. Viva il lupo del Pollino, ci tengo a precisare, perché il Presidente Guarascio rappresenta i lupi della Sila, noi invece siamo i lupi del Pollino. Grazie Presidente. Io invece vedo in collegamento un lupo di Ciron Marina, è vero? Attilio Malena, buon pomeriggio. Buon pomeriggio a voi. Uno squalo, come lo vogliamo chiamare? Attilio, io ti chiedo scusa perché a lui avevo detto di collegarsi con noi dalla terza parte, ma il Presidente ovviamente ci siamo fatti prendere dalle domande e quindi insomma abbiamo parlato con lui. Ho ascoltato con molto interesse e qualche notizia l'ha sviscerata. Dai, poi alla fine quello che conta è che i tifosi, le tante curiosità che sono arrivate in questo mese sono state soddisfatte quasi tutte, credo. Allora Attilio, io ti ritrovo dopo il calciomercato, spero di ritrovarti anche nelle prossime settimane. Insomma, vogliamo fare un punto generale su questa situazione del calciomercato. Vai tu come sai fare tu di solito. Stampaci ste pagelle, va. Ma se dobbiamo fare poi alla fine una valutazione generale, credo che poi alla fine sia stato un mercato realmente condizionato, soprattutto in Serie B e in Serie C, da tutto quello che abbiamo vissuto e da tutto quello che ci dobbiamo preparare a vivere. Il quadro che ha fornito il presidente del Castrovillari è un quadro secondo me sconfortante, che lascia intravedere assolutamente, purtroppo direi, un futuro non roseo per le categorie inferiori, che possa essere la Serie C o possa essere la Serie D, delle società, degli enti lasciate veramente al massacro e di cui realmente non si ha contezza di cosa potrà succedere nel futuro, per cui è stato un mercato anche contraddistinto dalla poca liquidità, a parte il Monza, a parte qualche esempio sporadico anche la Regina, poi non ha investito così tanto a livello economico. Partendo dalla Serie B credo che ci siano tre top da dover sottolineare: la Regina, che ha allestito una squadra assolutamente competitiva, il Monza del presidente Silvio Berlusconi, che non fa testo, 13 milioni di euro investiti spesi, e dall'altra parte anche il Lecce del buon vecchio caro Pantaleo Corvino, che è tornato protagonista del mercato allestendo una formazione di grande qualità. E mi è piaciuta anche la concretezza del Pordenone, che ha confermato le proprie ambizioni. Sul Cosenza lo abbiamo definito dalle colonne del calciocalabrese.it un mercato alla trinchera, ovvero un mercato fatto di tante scommesse, qualche scommessa però sicuramente alle credenziali per potersi rivelare vincente. I flop: ci si aspettava qualcosa in più senza dubbio dal Vicenza, ci si aspettava qualcosa in più anche forse soprattutto da formazioni che comunque hanno allestito organici competitivi come ad esempio il Brescia, per cui una Serie B il cui livello si è alzato, però la liquidità non ha permesso magari a tante formazioni che volevano investire in questo clima di incertezza di poter fare quello che realmente avevano messo in preventivo. Qualche colpo in canna è rimasto a tutti.
E invece per quanto riguarda Attilio, la Serie A, stavo leggendo proprio adesso che si vive un momento complicato proprio per questo aumento dei contagi da Covid, che ovviamente non hanno risparmiato i calciatori di Serie A. Ultimi in ordine di tempo sono Nainggolan e Roberto Gagliardini, insomma c'è anche questo impegno della nazionale, però ci sono stati anche colpi dell'ultimo minuto, come mi ricordo quello di Chiesa alla Juventus. Beh, assolutamente, non si è mai visto all'ultimo giorno di mercato investire 60 milioni, poi l'operazione Chiesa per la Juventus è stata un'operazione tra prestito biennale che comporterà ai bianconeri un investimento da 60 milioni di euro, ma perché 60 milioni di euro poi alla fine dilazionati in così tanti anni? La Juventus andrà a effettuare il grosso del pagamento per Chiesa nel 2022, quando scadrà il contratto di Cristiano Ronaldo, per cui la Juventus in maniera imminente non poteva sostenere questa spesa, ma grazie a questa formula potrà versare nelle casse della Fiorentina 60 milioni di euro per Federico Chiesa. In Serie A è stato un ultimo giorno spettacolare con tanti colpi di scena, e l'operazione Federico Chiesa rappresenta di come realmente il clima di incertezza poi ha portato tanti affari sfumati, come per esempio le cessioni di Koulibaly, come per esempio altre operazioni, le cessioni di Skriniar per l'Inter. Ma a proposito del Covid, cercando di strappare un sorriso per quanto è possibile, noi possiamo dire tutto, a parte che questo Covid è democratico, colpisce tutti, sì. Giovani, vecchi, ricchi, non ricchi, da Trump fino a Gagliardini, fino al calciatore di Serie C. Il Covid è democratico, ma le difficoltà, gabbia del Milan, il derby in difficoltà, non so che futuro potrà esserci, quantomeno il direttore sportivo del Genoa, Daniele Faggiano, ipotizzava una bolla in stile NBA. Io sinceramente non vedo altre soluzioni. Sì, la bolla NBA è quella di cui abbiamo discusso anche a telecamere spente, perché diciamo che la soluzione è forse migliore, insomma spostarsi completamente in blocco, solo che costa, hai ragione. Pippo mi fa segni, insomma, dietro la telecamera. Sono bei soldini da spendere, sì, perché ma è forse l'unica soluzione praticabile. Ti devi affittare un albergo, non ci sono soluzioni. No, ma proprio ci vuole una sorta di grande residence, così come è successo ad Orlando per la NBA. Ecco. Ma non ci sono altre soluzioni. Il problema è che comunque il calciatore esce fuori, va a mangiarsi una pizza, saluta l'amico e non lo sai che succede. Si fa il selfie col tifoso il problema è magari può capitare. C'è una domanda che io mi sono riservata per la fine, proprio perché riguarda, arrivavano mentre noi stavamo facendo l'intervista al presidente del Cosenza, ma riguarda la Reggina. Sono un tifoso della Reggina, prima di essere un tifoso sono uno sportivo, però il fatto di considerare la squadra Amaranto tra quelle che si devono salvare onestamente fa un po' ridere, dice questo tifoso. Noi non abbiamo detto mai di una cosa del genere. Se andiamo ad analizzare l'organico della squadra, se si è addetti ai lavori in maniera seria, si capisce che non è un organico che può rientrare fra quello che ha dichiarato Mirabelli. Ovviamente sarà il campo a decidere, non i soldi che si sono spesi. Quindi ce l'ha un po' con il direttore Mirabelli, e quindi insomma noi non abbiamo mai detto, anzi addirittura l'organico della Regina, ne abbiamo parlato poco fa proprio con il presidente Guarascia, un organico Alfredo, insomma di alto livello. Però come diceva Pippo, purtroppo non è detto che i nomi di tanti giocatori possano dare poi alla fine risultati sperati. Ecco, è capitato tante volte. È la scoperta dell'acqua calda un po' nel calcio, dai. Cioè, si sa, spendi e retrocedi come ha fatto il Perugia, non spendi e rischi di andare in Serie A come fa il Cittadella. Ma il Pescara stesso, che si è giocato bastano questi due esempi per racchiudere. Sì, però se alla fine spendi e ti cali nella mentalità Regina come si è calato Menezes, a quel punto credo ci sia poco da obiettare sul come determinati calciatori si E infatti è quella la cosa determinante. Evidentemente lì si sono calati bene, le motivazioni non è più soltanto sulla carta, ma è nella realtà e sul campo che arrivano le risposte. Ma bisogna sempre aspettare il campo, comunque. Sì, certo, ma è ancora presto per poter giudicare, certo. Però andando comunque a carpire le prime indicazioni, se un Jérémy Menez che dichiara quasi quotidianamente avevo perso la fiammella, avevo perso l'amici e l'ho ritrovata, ecco, quando hai in organico calciatore del calibro di Denis, Menez, in calandosi perfettamente nella realtà, tutto non può che diventare più semplice. Ma infatti io mi riferivo non tanto alla Regina, cioè proprio come discorso generale. Se tu vai a vedere l'anno scorso, mi pare la Cremonese avesse due attaccanti come Ceravolo e l'altro, mi sfugge il nome, dimmelo, Ciofani.
Doveva andare in Serie A alla fine del girone d'andata la Cremonese, no? E invece... È stata la delusione totale, assolutamente. Perché non si trovano le motivazioni, non riescono a trovare le motivazioni. Si pensa che si debba spendere tanto per poter vincere e invece si deve spendere il giusto, come ha fatto la Regina, perché non è che la Regina ha speso, sì, ma se la rapportiamo al Cosenza, ma se la rapportiamo al Brescia o ad altre società ha speso il giusto, il normale. Poi è andare sul campo e trovare le motivazioni che fa la differenza. Mi dicono dalla regia che purtroppo dobbiamo chiudere. Attilio Malena, grazie per essere stato in collegamento con noi, ci risentiamo nelle prossime settimane. Ciao Attilio. Grazie ad Alfredo Nardi che abbiamo strappato al suo lavoro del quotidiano, ma adesso correrà subito a lavorare per la sua testata. Grazie a Pippo Gatto, in bocca al lupo per il tuo futuro. Grazie. E grazie in regia a Luca Chito. Adesso vi lascio ad una copertina dedicata al 103esimo Giro d'Italia, che è passato da Camigliatello, Cosenza, Castrovilla, insomma la caravana rosa ha fatto tappa in tutta la Calabria. Andiamola a vedere insieme, appuntamento a venerdì prossimo. Mamacita, qué bonita. Mamacita. Ella no le